La finitudine dell'essere nell'arte italiana del Novecento trovò musici e poeti e, nel silenzio delle loro opere, pittori quali Morandi, Guttuso, Burri e scultori come Giacometti. Accostamenti possibili per il tormento interiore, quel tarlo malinconico dei tempi di mezzo, senza innalzar bandiere e spento il rombo del cannone. Giorgio Morandi dipinge con il colore del tempo, suggerisce Savinio, che è quello della polvere, che ha modo di deporsi sulle cose umili, semplici, quelle che trascuriamo di riparare sulle madie, di ripulire essendo insignificanti, appassite, inutili, abbandonate a se stesse, invisibili all'occhio del decoro umano, insospettabilmente assurgono ad oggetti di una realtà a noi parallela, icone del fu e del sarà, senza identità, quindi verità inanimate. Si potrebbe dubitare della loro esistenza, paiono sospese, senza prospettiva ottica spaziale. Eppure l'ombra ne attesta la fisicità. Che stanno a fare su quel piano, accantonati in un angolo, lasciandosi attraversare dalla luce da mane a sera, clessidere ferme se l'illuminazione è elettrica? Non hanno etichette, né contengono messaggi, esse sono e ciò ci basti. Renato Guttuso, dal temperamento sanguigno, davanti allo scorrere inesorabile del tempo sbigottisce, s'arresta perplesso davanti alla tela, non sa che, non dico scegliere un pennello o una tinta, non sa se ne valga la pena. Ha scorto il taglio della macelleria, il fumo maleodorante della acciaieria, educato a culture suggeritrici di peccati, incubi notturni ed ora di riflessioni su una civiltà che frantuma l'equilibrio di ogni sua convinzione, formate sulla logica del libretto rosso nell'età dell'orizzonte nuovo. Ora che gli resta? Nei giorni della felicità bastava una donna bella ad aprire cuore e finestra, tra cielo e mare, per un tuffo carnale nel blu. L'infastidisce la gioia dell'innocenza, la corsa verso dove per accelerare cosa? La notte che verrà avrà gli occhi della verità? Alberto Burri non ha rotto la tela come farà Fontana, ma di questa superficie da riempire per passare alla storia dell'arte moderna ne avverte la vacuità. La pittura è rappresentazione di una rappresentazione, insomma, sogno di un sogno. Lui cerca la natura prima, la materia che ci plasmò e a cui ritorneremo. Ci prova con i catrame, idolo autostradale, con i sacchi e le plastiche, ma troverà pienezza nelle crete, quelle di Gibellina, che si rugano asciugando, si dilatano e nel tempo sgretolano, ambendo a tornare alla forma primordiale, al grumo, alla polvere, al funerale della rappresentazione in ogni sua forma, sino al silenzio della natura. Alberto Giacometti, di cui abbiamo narrato separatamente, del bronzo fa colatura di grumi, creazioni ispirate ai castelli di sabbia. Colano piedi, gambe impietosamente scarne, corpi drammatici, talora sciolti nella piastra, incapaci di vincere la gravità. Oppure
si decompongono, si smaterializzano, anzi si metallizzano, per tornare al rame, allo stagno e restare, stagnare per sempre.